partiti in vantaggio Linus Pauling con vicino Ioseris seguono Kibbet, Aquarius e Cicquinquira dopo 200 metri di corsa Linus Pauling e Ioseris conducono davanti a Kibbet, Aquarius e Cicquinquira in vantaggio Ioseris con all'interno Linus Pauling all'esterno Kibbet, seguono Aquarius e Cicquinquira all'inizio della curva in vantaggio Ioseris davanti a Kibbet, Linus Pauling, Cicquinquira e Aquarius poco prima dell'ingresso in vantaggio Ioseris davanti a Kibbet, Aquarius e Linus Pauling i cavalli entrano in vantaggio in vantaggio a centropista davanti a Kibbet, Cicquinquira, Linus Pauling ed Aquarius allunga Ioseris davanti a Kibbet, Cicquinquira e Linus Pauling è facile Ioseris davanti a Kibbet, Cicquinquira e Linus Pauling aumenta il vantaggio Ioseris davanti a Kibbet attaccato all'interno da Cicquinquira all'ind Luke Ellen guarderis informatrici all'interno all'indic炎 Grazie. Grazie.